e pigiati gli limonsi della sapienza per trovare il cammino della pazienza ed aspurigati le pomme della insolenza, contrastanti la crescente indifferenza ed asgranati le giurie della conoscenza e asgarrati le fighe della incoherenza e combattiti la crescita impertinenza e la dirumpente propotenza di quelli che fingivano la toleranza in un mondo pre di ignoranza Plac, poeta Algaris